Bella ragazzi e benvenuti al secondo appuntamento con rotto un if senza perdere tempo lanciamoci senza indugio con segurgio in questa nuovissima puntata Facciamo un'altra volta con le due cazzo di pistolette E già vibra tutto perché? Io questa mappa la odio, la odio con tutto me stesso Che cazzo ho detto? Io stanno tutti camperati e infatti portarci tua odio con la zoccola che t'ha partorito dal culo Come fanno salire il nazismo quelli che si camperano Muori che troia Sì se non mi decido a giocare bene Appena morto ho camperato pure io Cazzo Stronzo Lel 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 No io c'ho la maledizione delle cortellate Che cosa cazzo ci posso fare? Muori E' troppo C'è il massacro tutte le morte Oh cazzo ce l'abbiamo fatto Cazzo Cazzo Vabbè Vabbè E' quando è così rega non ci potete fare un'altra Cazzo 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 Cazzo